Ecco qua, primo giorno di lockdown. I lockdown in Italia sono praticamente collegati con il sole. Mountain bike. Ciao Yuki, fai ciao con la mano? Ciao. Ah, ecco. Cosa rimane da fare? Proviamo così. Opla. Qualsiasi cosa succeda, non diventate vecchi. Allora, un sacco di volt, un po' di benzina, 0 km all'ora, abbastanza bar, motore caldo. Interessante, no? Di più no, perché sennò scoppia il microfono. Grazie Seven, buona settimana. Ti spengo per qualche giorno. E ciao ciao a tutti.